I budini di pollo, una ricetta semplicissima, di facile esecuzione e di risultato sorprendente. Prendiamo dei petti di pollo, del sale rosso delle Hawaii, che lo maciniamo. Ecco. Andiamo a girarli. Appena appena un po' di pepe nero, oppure secondo i vostri gusti. Una foglia di rosso chioggia. Un trancio di scamorza affumicata. Mi raccomando scamorza o provolone, non altri tipi di formaggi perché non terrebbero la cottura. Lo andiamo ad avvolgere iniziando dalla parte grossa, in questo sistema qua. Mettiamo 2 stuzzicadenti, 1 e 1, 2. Ecco, in questo caso metteremo un po' di olio sul fondo della teglia perché l'olio è conduttore di calore. Ecco fatto, il primo involtino è stato eseguito. Foglia di rosso chioggia, stick di scamorza affumicata, due stuzzicadenti. Ecco fatto. I primi 3 sono pronti. Adesso andiamo a fare gli altri 3. Ecco, andiamo a girarli, ovviamente mettiamo sempre il pepe di nuovo come abbiamo fatto prima, una spolveratina quanto basta. Ecco fatto. Errore. Ecco fatto. E ne metto uno in più. Ecco. Ecco fatto. A questo punto prendiamo il contenitore. Chiedo scusa della giravolta, non avevo visto il coperchio.
inserisco bene il coperchio, inserisco la valvola, vado ad azionare la pompa e vado ad effettuare il sottovuoto. Ecco, come detto anche precedentemente, l'aspirazione, cioè creare il vuoto all'interno del contenitore, comporta un 40-45 secondi, cioè aspettiamo fin tanto che la lancetta vada almeno al 50% della zona rossa. Se poi voi voleste aspettare qualche secondo in più, che va praticamente quasi in fondo scala, tanto meglio, ma quando è già il 50% della zona rossa siamo già al 90% di vuoto, cioè una bassa pressione che andremo a tenere a 9000 km di altezza, qui superiore all'Himalaya. Qui è già sufficiente, per cui stacco la pompa, stacco il connettore, ecco il forno è già regolato sempre a 150 gradi, però qualvolta daremo 20 minuti, cioè qualcosa in più perché mi aumenta la massa. Comunque chi ha delle minime basi di cucina sa che in base alla massa va anche messo il tempo di cottura. Lo inserisco all'interno del forno e lo tireremo fuori fra una ventina di minuti circa. Bene, i 20 minuti sono passati, andiamo ad estrarre il nostro contenitore. Ecco, vado un attimo a ripristinare la pressione. Ecco, tenete presente, come per esempio in questo caso, il vuoto non lo troviamo più perché? Perché nella fase finale della cottura, cioè intorno al 16-17 minuto, si forma una pressione interna di vapore che praticamente dopo mi permette il ringresso dell'aria, ma la cottura è avvenuta. Ecco, togliamo la valvola, togliamo il coperchio. Questo è il risultato finale. Adesso noi prenderemo un involtino e lo tagliamo per farvi vedere il grado di cottura che abbiamo ottenuto noi. Ecco qua. Ecco fatto. Come vedete io non forzo la mano perché la carne non è stopposa, no? Cioè che cosa avviene con una cottura normale se voi l'aveste fatta in forno? Che la carne sarebbe rinsecchita, qua invece noi è come se avessimo un prosciutto cotto, perché noi qua abbiamo avuto un calo peso del 10%, vedete la grana è rosa, sembra un prosciutto cotto a tutti gli effetti. Guardate che vi posso dire una cosa, chiunque l'ho assaggiato, anche chef quotati di Verona e anche non, sono restati sbalorditi dal sapore di questo banalissimo, chiamiamolo banalissimo petto di pollo, ma principe una volta che è stato cotto in questo sistema. Ecco, adesso li vado a mettere qua nel nostro piatto. Ecco fatto. Guardate che roba. Questa è una cottura rapida, per cui in 20 minuti noi abbiamo preparato 6 involtini di pollo. Ecco fatto. Il sale rosso delle Hawaii vi dà quella colorazione. Se poi voi volete l'effetto Maillard, cioè l'effetto rosolatura, è semplicissimo. Lo lasciate dentro, ovviamente tirate il coperchio, li lasciate dentro, mi mettete il forno a 200 gradi per 4-5 minuti e gli fate l'effetto Maillard, cioè la caramellizzazione degli zuccheri. Se no altrimenti non ce n'è bisogno, è puramente un fattore estetico, perché la carne rinsecchita non è che è tanto salutare. Ecco fatto.